Allora, io sono Maria Pia Simonetto e rappresento il gruppo che ha organizzato questa serata, il gruppo QDV, l'acronimo che sta per Quei del Vendre, perché ci ritroviamo tutti i venerdì dal maggio del 2022 con l'obiettivo di, tra l'altro questa sera particolarmente centrato, di riflettere, di ragionare su quello che avviene, cercando possibilmente informazioni dalle fonti, analizzandole con tanto senso e spirito critico, sia quelle che arrivano dal cosiddetto mainstream, quindi dagli organi di stampa e di informazione ufficiali, sia quelli che arrivano dalla cosiddetta informazione alternativa, con l'idea di provare ad avvicinarci per quanto possibile alla cosiddetta verità, consapevoli sempre, lo ribadisco, che ognuno ha un pezzetto di verità e si arriva in qualche modo vicini alla verità con la maiuscola, mettendo insieme le varie notizie, le varie informazioni, i vari punti di vista. Siamo quindi particolarmente felici questa sera di questo evento, di avere con noi Alberto Contri, che insomma è uno sicuramente dei massimi esperti italiani di comunicazione. Ha, diciamo così, una biografia, dicevamo prima a cena, che se uno va a cercare e trova informazioni per pagine e pagine è un po' difficile anche sintetizzare. Esperto di comunicazione da una lunga vita molto, molto attiva. Si è occupato in particolar modo, lui ci tiene a sottolineare questo, di pubblicità, progresso, e quindi di tutta una linea insomma di comunicazione molto, molto importante, e anche in qualche modo, come dire, così insomma controcorrente, passate questo termine. È stato anche insegnante, anche dirigente, ha anche fondato delle società nell'ambito della comunicazione con uno spirito particolarmente innovativo, autore di 3 saggi, e tra l'altro trovate dei libri fuori suoi, e quindi anche questo è un aspetto importante. Sta lavorando a un altro testo un po' così, un po' particolare, non so se poi ecco, ne parlerà. Così, ecco, nel senso una lunga vita nell'ambito della comunicazione e della pubblicità. Cercando informazioni su di lui ho trovato delle notizie un po' particolari che riguardano gli hobby. Allora prima gli ho chiesto se potevo riferirle, perché dopo aver letto anche questa parte, la domanda che sorge spontanea è quando dormiva e quando dorme, tenendo conto che nella sua vita ha avuto anche tutta una serie di aspetti legati, tra virgolette, al tempo libero, dall'equitazione alla musica, alla fotografia, e poi anche al fatto che ha diciamo, ritenuto a livello europeo, ovvero uno dei collezionisti di chitarre vintage, quante ne aveva detto prima? Ecco, 70, di dischi, insomma veramente insomma, una vita molto attiva da tutti i punti di vista, ma anche con aspetti così legati comunque alla creatività. Ecco, anche la musica, ci ha spiegato bene prima, molto e profondamente legata anche a questo aspetto. Bene, passo la parola e la ringrazio per aver accettato il nostro invito del nostro gruppo. Grazie. Grazie, buonasera. Buonasera. Sono particolarmente contento di essere qua. Io, una parte dei miei ascendenti, mio padre era di Verona, di Soave, anzi, per la verità, quindi bene o male c'è un pezzo di Veneto. Io stasera non vi renderò molto felici, perché vi devo fare un quadro di come siamo arrivati fino ad oggi con la comunicazione, grazie a me e in virtù della comunicazione in modo particolare. Perché? Perché ho lavorato tutta la vita in multinazionale della comunicazione, però per passione, posso dire così, per passione più che altro di carattere sociologico. Dovete sapere che per occuparsi di pubblicità si fanno moltissime ricerche sociologiche per sapere le persone di quel determinato gruppo a cui si vuol vendere qualcosa, cosa pensano, come vivono, che risorse hanno, culturali, sociali, economiche, eccetera. E quindi ho cominciato a insegnare come docente a contratto, quindi non accademico, però per 27 anni oramai,
prima alla Sapienza, poi al San Raffaele, poi per 15 anni alla IULM di Milano, Università di Comunicazione, perché ho avuto l'opportunità di incontrare 3 generazioni, la X, la Y e la Z, che avevano tutti 20 anni sostanzialmente nel secondo anno di corso, e di lì ho capito moltissime cose, come sono cambiate queste generazioni, come hanno reagito di fronte alla comunicazione, come hanno reagito di fronte al Big Bang di cui parleremo, di internet, perché noi non ci dobbiamo dimenticare che dagli anni 90 in poi c'è stato, poi ne parliamo, una grossa rivoluzione di un passaggio da un'era analogica a un'era digitale. È un po' chi non si occupa di studi accademici e ha un approccio un po' educativo nei confronti dei giovani, in genere non si rende conto di cosa vuol dire per un ragazzino o per un ragazzo o per un giovane essere nato già col cellulare in mano, già con il mouse come il sesto dito. Noi vecchietti dobbiamo sempre tradurre ancora dalla mentalità analogica come ci si comporta nel mondo digitale. Loro il mondo analogico proprio non ce l'hanno in mente, però dimenticando che il mondo analogico aveva tantissimi vantaggi, non ultimo che il nostro cervello, poi ne parliamo, da milioni di anni funziona in maniera analogica. Quindi attenzione, adesso poi ne parliamo. Quindi avendo fatto questa esperienza di lavoro da un lato, quindi a contatto con le più interessanti innovazioni anche nella comunicazione, quindi visto, io sono uno dei quelli che ha fatto nascere internet in Italia, in realtà perché abbiamo fatto sviluppare il primo provider di posta elettronica che si chiamava Tenit, che allora lavorava in McCann Erickson, uno dei colossi mondiali di comunicazione, l'abbiamo portato da 30.000 abbonati a 3 milioni di abbonati, spiegando agli italiani come si settava un modem, quando un modem aveva ancora 46K, non so se qualcuno sa che cos'era questo modem lentissimo per scaricare la posta, quando oggi abbiamo dal telefonino i 5G, abbiamo i giga, abbiamo tutte queste cose. Va bene. Quindi era solo per farvi capire perché diavolo mi sono intestardito nel cercare di comprendere come era modificato. E poi a forza di scandagliare, capire, approfondire, studiare, alla fine mi sono reso conto che siamo dentro il 1984 di George Orwell, né più né meno. Voi leggetevi il 1984 di Orwell e ricordatevi che Orwell ha scritto questo romanzo non per fare un'opera letteraria, ma per mandare un messaggio alle future generazioni. Perché lui, insieme a un altro scrittore del Novecento, che si chiamava Aldous Huxley, che aveva scritto Il Mondo Nuovo, erano tutti e due membri della Fabian Society, che era un'associazione massonica, e hanno potuto vedere di persona quali erano i progetti che loro avevano sul futuro, che è il nostro presente di oggi, se ne sono venuti fuori via e hanno cominciato a denunciare che cosa sarebbe diventata la società. Allora, chi avesse letto o visto il film 1984 in cui si parla del Grande Fratello, che noi oggi ce lo vediamo regolarmente in televisione come se fosse un gioco, ma il Grande Fratello è una tragedia, perché noi siamo dentro una gabbia. Io vi dimostrerò che siamo dentro una Matrix. Vi ricorderete, chi ha visto il film Matrix capirà che c'è una gabbia in cui siamo stati messi dentro, ma scientemente da delle forze che al momento sono praticamente imbattibili, e purtroppo vi spiego perché. Dopodiché, nonostante questo, ci sono quelli come me, nonostante sia un povero vecchio, che se deve andare a fondo ci va con la spada in mano. Anche voi, se siete qua, siete qua perché sapete che bisogna diffondere il senso critico, bisogna fare qualcosa contro la narrazione che noi riceviamo tutti i giorni dalla TV, dai giornali, da quelli che ci raccontano la rava alla fava, in particolare i politici, l'Unione Europea e tutto il resto. Ma non sono questioni da dibattere, da talk show, da litigare, sono questioni estremamente gravi e importanti. Allora facciamo un passo indietro e stiamo proprio sulla comunicazione. C'è un disegno che gira molto nei corsi di formazione che risale al 500 a.C.
che risale a questa filosofia, si chiama dell'Anekantavada, che era una filosofia jainista, quindi siamo nell'epoca buddista, in cui si vedono schizzati 5 ciechi che toccano delle parti di un elefante. 5 ciechi che hanno addirittura gli occhi bendati per di più. Che cosa vuol dire questo disegno? Perché quello che tocca una zampa pensa di aver toccato un tronco di un albero, quello che sfiora un orecchio pensa di aver sfiorato una foglia di palma, quello che tocca la coda pensa di aver toccato una scopa, quello che tocca la proboscite pensa di aver toccato un tubo flessibile. In realtà questo disegno dimostra che se noi siamo troppo vicini all'oggetto della nostra speculazione, perdiamo di vista l'insieme complessivo. Noi dobbiamo farci indietro per cercare di vedere le cose nella loro totalità. Se vogliamo farci indietro, facciamoci indietro come si deve, facciamoci indietro di 50.000 anni. Perché 50.000 anni? Che possono essere anche 40.000, perché le datazioni su queste cose sono molto aleatorie. Perché? E questa è la prima domanda che io sempre facevo ai miei allievi universitari. Secondo voi qual è il più grande breakthrough della storia? Breakthrough in inglese vuol dire la rottura evolutiva, la più clamorosa rottura evolutiva nella storia della comunicazione. Irrimediabilmente il 90% risponde l'invenzione della stampa, che in effetti è stata una roba, ma non è vero. La prima grande rottura evolutiva nella storia della comunicazione è quando gli uomini hanno cominciato a parlare fra di loro. Quando due nerboruti seduti fuori seminudi davanti a un fuoco a arrostire una lepre nella caverna di di Cro-Magnon, così si chiama la caverna dove hanno trovato gli scheletri in Francia, perché avevano cominciato a dialogare fra di loro 50.000 anni fa. Adesso io purtroppo avevo delle splendide diapositive, per la mancanza di un connettore giusto non ve le posso far vedere. Conto sul potere salvifico della parola per farvi immaginare. Perché a questo punto io faccio vedere i Minions. Come i Minions? Sì, perché questi parlavano come i Minions, facevano per dire che erano allegri, facevano per dire che erano arrabbiati. Questo era il primo linguaggio degli uomini di 50.000 anni fa. Bene, imprimetevi bene nella testa questa data, 50.000. Passano ben 50.000 anni prima che nel 1500 a.C. nascono contemporaneamente praticamente tutti gli alfabeti, egizi, cinesi, fenici. Lì si aprirebbe un territorio, anzi si apre un territorio, non so quanti si ricordano di Peter Colosimo, questo che scriveva degli extraterrestri che sono venuti, cioè che la teoria di questi qua sarebbe che sono venuti gli extraterrestri e ci hanno dato una cultura che ci ha permesso di far nascere tutti assieme. Com'è che tutti assieme? Ci hanno fatto nascere tutti assieme questi alfabeti tutti diversi, perché alcuni erano tutti a base di consonanti, alcuni erano tutti a base di vocali, e quando si incontravano per fare i loro commerci uno gli prestava delle vocali e l'altro gli prestava delle consonanti. Ma questo negli anni naturalmente, quindi 50.000, 1500, passano 50.000 anni. Per arrivare al vero grande breakthrough che i miei ragazzi dicevano subito tutti, cioè l'invenzione della stampa, che è stata una cosa clamorosa, perché vi potete immaginare con i tasselli di piombo e con i fogli messi sulla pressa, tiravi giù un foglio. Tra l'altro il primo libro, 286.000 passaggi al torchio, è stata la Bibbia. E poi però, mentre prima per stampare un libro, o meglio per copiare un libro ci mettevano un anno a mano, improvvisamente, subito dopo, tutte le città d'Europa nel Medioevo si dotarono di una cartiera per diffondere la cultura tramite i libri, in particolare la matematica fu diffusa proprio grazie alla stampa dei libri. E quindi stiamo parlando 50.000, 3.000, quindi il balzo da 1500 prima di Cristo, 1500 dopo Cristo è solo 3.000 anni. Quindi voi cominciate a immaginare, avrei la slide a farvi vedere, una molla di quelle d'acciaio, no? Con le spire larghe che pian piano si stanno restringendo. Dal 1500 dopo Cristo arriviamo al 1800, quindi 400 anni dopo, 300-400 anni dopo, in cui comincia una gragnuola di invenzioni ogni anno: la fotografia, il cinema, il telegrafo senza fili, il telefono,
la televisione, il tubo catodico, e poi l'informatica, e poi il computer, e poi la televisione, e poi i social media, e voi vedete questa molla che in pochissimo tempo arriva fino a noi. E io faccio vedere che oggi nell'ultima spira c'è un omino che viene strangolato nell'ultima spira, perché siamo noi quelli lì, siamo noi. Come siamo noi? Siamo noi perché che cosa è successo? È successo che nel 1990 c'è stato un nuovo grande Big Bang ed è nato Internet. Allora lì tutti abbiamo creduto, io per primo, che fosse un grande luogo di democrazia finalmente, perché la grande novità di Internet, come ho sempre spiegato ai miei studenti, era che non era solo che tu potevi vedere, connetterti, ma che potevi interagire con qualcun altro che ti rispondeva dall'altra parte. E quindi capite che l'interconnessione è diventata una roba rivoluzionaria. Tant'è vero che io dicevo sempre ai miei studenti: e voi avete davanti a voi la fortuna di avere un reperto archeologico che era nato che non c'era la TV. Io sono nato che c'era solo la radio, era questo bel apparecchio di bachelite con la griglia di tela, e si vedevano tutte le stazioni, si sentivano i suoni, i rumori. E poi la TV è arrivata nel 1954 semplicemente, ed era questo enorme apparecchio che avevamo in un angolo di casa, e cominciava alle 5 del pomeriggio, e poi alla sera c'era l'ascio raddoppio, tutte le famiglie erano tutte quante riunite una volta alla settimana per vedere l'ascio raddoppio, eccetera. E insomma l'Italia si è riunita sotto la televisione, che ha insegnato anche agli italiani, che parlavano tutti in dialetto, a parlare anche in italiano. E via via vedevi queste famigliole e la frase più comune che si sentiva dire è: l'ha detto la TV. Ipse dixit, l'ha detto la TV, quindi l'ha detto il telegiornale, è vero, deve essere vero, ed è rimasto ancora adesso. Ma da lì che cosa è successo? Poi nel 72 mi sembra nasce la TV a colori, il secondo canale, e poi cominciano a nascere una quantità di altri canali, e poi ultimamente anche col digitale ci sono centinaia di canali. Quindi noi oggi abbiamo centinaia e centinaia di canali digitali, migliaia di canali su internet, possiamo andare a cercare qualsiasi cosa, e viviamo in quest'epoca in cui poi, altro grande esplosione, nasce questo fenomeno che l'ho dimenticato di là, il cellulare, questo oggetto meraviglioso con il quale possiamo fare praticamente tutto tranne il caffè. Non so, fra un po' ci arriveranno perché ormai manca solo quello, e però ha una opportunità di fare qualunque cosa, ripeto, fare ricerche, leggere, documentarsi, vedere film, eccetera, eccetera, ma ha creato anche quel fenomeno che io ho battezzato in una maniera di cui vado estremamente orgoglioso, che si chiama la costante attenzione parziale. Cioè, io lo vedevo nei miei ragazzi, e poi nei miei studenti, e poi l'ho visto praticamente in tutti gli adulti. Tutti adesso abbiamo il naso dentro questo oggetto, quando siamo davanti alla fermata del tram, quando siamo in metro, quando siamo in autobus, cioè, tutti hanno il naso dentro, non riescono a fare nient'altro. Ma il problema è che se si concentrassero su qualcosa, in realtà, come diceva uno dei miei grandi maestri, che era il grande capo dei media worldwide della McCann, con la nostra attenzione costantemente fissa su brandelli di informazione, noi non ci concentriamo più, incameriamo frammenti, leggiamo frammenti, viviamo di frammenti e incameriamo frammenti. Allora, io chiedevo sempre ai miei studenti: ma voi come vi informate? E la risposta era: ma noi, quindi sto parlando anche di 10-15 anni fa, mica da ieri, leggiamo le breaking news che ci manda Vodafone Team, il nostro provider telefonico. Dico: sì, ma quello vi dice crollato Ponte Morandi e 43 morti, punto. E beh, ma cos'altro c'è da sapere? Come cos'altro c'è da sapere? Il ponte era corroso, non era stata fatta la manutenzione, c'erano problemi nell'assistenza. Cioè l'approfondimento è sparito dal nostro orizzonte. Le ricerche di quest'anno dell'OCSE, delle organizzazioni internazionali, dicono che in tutto il mondo, ma particolarmente gli italiani, lo sapete che il 70% degli italiani non sa decodificare adeguatamente, cioè ricordare e riassumere un articolo di media difficoltà? Vuol dire analfabetismo di ritorno. Io lo vedevo agli esami, perché
questi ragazzi che, tra l'altro, università costosa, quindi abbastanza figli di papà, che facevano una università costosa di comunicazione, quindi dove la lingua è fondamentale, e agli esami dicevo: scusa, ma hai detto 7 avverbi, non mi hai ancora detto soggetto, complemento, predicato, cioè non mi hai ancora detto un progetto di lingua che fosse un supporto per sopportare un pensiero. Che pensiero sta su una roba che è tutta sbocconcellata? Sì, cioè, però veramente, insomma. E allora purtroppo non sono tutti così, perché il 30% si salvano e vengono da famiglie che li hanno educati diversamente, ma il 70% vivono nella costante attenzione parziale. Vivono di frammenti, introitano frammenti e risputano frammenti. Risputando frammenti non risputano, in senso buono del termine, non riemerge più dal loro gargarozzo un'analisi, un approfondimento, perché non sanno più approfondire, perché non sono più andati sotto. Nel frattempo l'urgenza di andare a vedere un'altra cosa, un altro frammento, un altro lampo, un'altra novità, un'altra cosa qui, un'altra cosa là, allora vedete che su YouTube, per esempio, non so quanti di voi ogni tanto ci vanno, la pubblicità è fatta in maniera che nei primi 2 o 3 secondi vi deve catturare l'attenzione, perché sennò voi subito la skippate e andate a vedere un'altra cosa. E quindi quest'era di questa maledetta velocità ci sta portando a rinunciare a quella che era chiamata ai tempi ancora di quando, prima ancora che ci fosse la TV, ci sono alcuni specialisti che la chiamano la cultura libraria, diciamo, e poi la cultura spettacolare che è venuta dopo, cioè il fatto di guardare delle cose su una pagina è diverso che guardare le cose su uno schermo che passano e vanno, perché già questo è un grosso cambiamento. Figuratevi una cosa che tramite il cellulare passa e va, passa e va, passa e va, passa e va. Allora ci sono illustri, io ho scritto un primo saggio che si chiama McLuhan non abita più qui, che era più che altro destinato agli specialisti, dove però c'era dentro questa intuizione della costante attenzione parziale, dove raccontavo, quindi non cose che mi sono inventato io, perché sono andato a prendere citazioni di autorevoli accademici, soprattutto neuropsicologi e neuropsichiatri, che spiegano che ogni volta che il nostro cervello passa rapidamente da un compito all'altro subisce un costo cognitivo. È come se voi aveste un interruttore, prendete un interruttore della luce di questi qua e provate a schiacciarlo 5.000 volte continuamente, acceso, spento, acceso, spento, acceso, spento, a un certo punto si fonde. I nostri neuroni, per fortuna, siccome sono miliardi, non si fondono, ma si stancano, poverini, non ce la fanno più. E quindi ecco che i nostri cervelli e i cervelli dei nostri ragazzi pian piano si addormentano perché sono stressati da questa enorme massa di informazioni alla quale peraltro non prestano alcuna attenzione. E quindi che cosa succede? Succede che, questo era per descrivere l'aspetto fisiologico, poi torniamo indietro, perché l'aspetto fisiologico ci dice che il cambiamento antropologico è che ci hanno costruito, siamo stati costruiti come degli ominidi che non hanno grandi aspirazioni, non hanno più grandi sogni, non hanno neanche grande più capacità di approfondire niente. E tant'è vero, me l'hanno chiesto oggi di fare un pezzo che farò domani su questo tema, dice: guarda, hai notato che tutte queste questioni della Gambirasio, della Chiara, della Poggi e quest'altro, i talk show, eccetera, c'è un continuo parlare, mai nel merito vero non c'è niente, ci sono solo questi presentatori che sono loro che si mettono lì, da quella di Uno Mattino fino a Vespa la sera, e sono loro che si mettono davanti e vogliono e vi vogliono intontire e niente vi serve per capire qualcosa, niente, serve solo come enorme momento di distrazione di massa, di intrattenimento e poi tutti a dormire. Allora, noi pian piano, ma nel mondo, mica soltanto noi italiani, siamo stati ridotti in questo modo. E come mai? E come mai? Perché questo progetto che era partito fin dal 1600 addirittura, che poi si è capito grazie a Orwell e Huxley e anche a un altro che si chiamava Benson, si chiama Il padrone del mondo, vi consiglio 3 libri, 1984, Il mondo nuovo di Huxley e Il padrone del mondo di Benson. Tutti e 3 parlano di un'elite
che arriverà a controllare il mondo, ci dirà come vivere, cosa fare e ci toglieranno praticamente tutto. Come aveva detto Klaus Schwab, leader del World Economic Forum, non avrete nulla e sarete felici. Questo è quello che ci stanno preparando. E ci stanno preparando attraverso 1000 bugie, la storia del riscaldamento climatico, per cui dobbiamo rinunciare alle automobili termiche, quando ormai sta venendo fuori da un sacco di studiosi che la CO2 non c'entra niente, non è quella prodotta dall'uomo che crea i problemi di riscaldamento. Il riscaldamento proviene dai movimenti del Sole, dalle esplosioni atomiche che ci sono sul Sole, di più o di meno. Il professor Franco Prodi, che è uno dei più grandi esperti di fisica dell'atmosfera, è stato praticamente criminalizzato per aver sostenuto queste cose, ma adesso nel mondo ci sono altri importanti, per esempio il premio Nobel per la fisica 2022, John Clauser, ha detto: la scienza è stata comprata. Ha detto tutte le ricerche della COP21, dell'ONU, di queste cose che è colpa del riscaldamento climatico, causa dall'uomo, che fosse più o meno caldo in certi periodi, Prodi lo dice, Franco Prodi, guardate che ci sono stati nei millenni delle ere in cui c'era più caldo di oggi, ma non c'era nessun motore termico, non c'era nessun termosifone. E come mai? Perché non dipendeva, l'uomo c'entra con l'1-1,5%, se va bene. Quindi adesso pensate alla follia, che dobbiamo buttare nel panico tutta l'industria automobilistica d'Europa, che sta crollando letteralmente, perché hanno deciso i socialisti e i verdi che non ci deve essere più motore termico, dobbiamo comprare le macchine elettriche che poi ce le vendono solo i cinesi in questo momento, e quindi non si sa perché qualcuno ha deciso che dobbiamo distruggere un'intera industria e adesso per salvarla dobbiamo trasformarla in un'industria militare, perché i russi sono tanto cattivi e vogliono invadere l'Europa, e quindi adesso noi dobbiamo fabbricare cannoni e carri armati. Allora io mi domando, ma vedete che nessuno riesce più a ragionare? Scusate, ma voi domandatevi quanti soldati abbiamo? Metti che riusciamo a fabbricare un sacco di cannoni e di carri armati, che ci vogliono 5 anni, quindi i russi devono aspettare 5 anni prima di invaderci, se volessero. Prima cosa. Seconda cosa, ci dobbiamo mettere dei soldati dentro. Ma non li abbiamo, ne abbiamo se no 10.000 per ogni paese. E allora che ci facciamo? Loro hanno già 300.000 soldati lì pronti per andare di nuovo all'assalto di un'altra volta dell'Ucraina. Ma allora, ma com'è possibile che adesso la von der Leyen dice che dobbiamo investire 800 miliardi per salvare l'industria automobilistica trasformandola in industria di cannoni, quando gli esperti ti dicono che le armi moderne non sono più quelle lì, sono le armi energia diretta, sono quelle che ti fanno, avrete visto questi fuochi tremendi che nascono con dei confini estremamente precisi, ti affondano le barche in uno spazio di 50 metri, suscitano terremoti, cambiano l'atmosfera, fanno venire temporali, fanno venire tifoni. Queste sono le armi moderne di cui non ci parlano. Oppure, peggio, ci sentiamo, come è stato dimostrato col Covid, sono armi batteriologiche. Adesso ormai è noto che hanno allo studio da tempo dei virus che colpiscono determinati segmenti di popolazione, quelli bianchi, quelli neri, quelli caucasici, a seconda. Quindi viviamo in un mondo dove la distopia, non a caso quella di Orwell, è drammatica. Tutto questo è stato preparato. Allora, da chi? Da chi ha sempre menato la danza? Quelli che gani danesi, dice a Milano, quelli che hanno i soldi. Chi sono quelli che hanno i soldi? È inutile essere attaccati come complottisti. Sono sempre stati i Rothschild, i Rockefeller, che guarda caso, mi dispiace doverlo dire, sono famiglie di origine ebraica. Ecco da dove nasce la storia che gli ebrei, non tutti, ma gli ebrei sostanzialmente sono quelli che hanno saputo fare di più in questo senso. Insieme a chi? Alla corona britannica. I due cancri del mondo, mi assumo io la responsabilità, sono la corona britannica e sono gli ebrei ricchi, che hanno deciso di governare il mondo con il signoraggio bancario a partire dal 1600, l'inventore delle banche nazionali, cioè tutte queste cose sono servite per arrivare, e adesso sono quelli che hanno costituito il World Economic Forum, che è un'associazione di industrie private. Ma
E com'è possibile sentir dire la von der Leyen, che l'altro ieri ha detto adesso sulla salute mi sono scocciata, ha detto proprio così, che ci sia tutta questa disinformazione e dovremmo dare retta a quello che ci dice il World Economic Forum. Dice, ma scusa, il World Economic Forum è un'associazione privata di aziende private. È pur vero, e qui veniamo all'altro punto dolente della gabbia, che chi c'è ai vertici di questo gruppo, il famoso Deep State, il cosiddetto Stato profondo? C'è questo BlackRock, fondo di investimento, che ha partecipazioni in 500 multinazionali, e qui basterebbe già questo, ma non è, perché nel frattempo si sta comprando anche i debiti sovrani e ha un giro di affari, aprite bene le orecchie, pari al PIL, prodotto interno lordo, del terzo paese del mondo. Voi avete una società privata che dopo l'America e dopo la Cina viene questa società privata come potenza e finanziaria economica. Tutta fatta a base, ma pensate all'intelligenza, con i fondi pensione. Loro con i fondi pensione dei poveri pensionati di tutto il mondo si sono comprati il 7% in ogni azienda e veniamo alla comunicazione, e possiedono le azioni delle 6 grandi catene di informazione mondiale. Io quando ero ancora a cavallo della mia bel corso, avevo fatto fare proprio un esperimento, ma sto parlando di 12 anni fa, ai miei studenti, gli dico, sentite un po', andate a prendere un'agenzia ogni tanto, della Reuters, l'ANSA, ok, e poi vedete come viene trasferita nei giornali di tutto il mondo. E già allora veniva fuori che gli articoli erano identici. Oggi, se voi andate sul Luogo Comune, che è questo sito di Massimo Mazzucco, giornalista investigativo straordinario, lui ha pubblicato un video, assolutamente, sarebbe esilarante se non fosse drammatico, dove si vede che un certo giorno in tutte le televisioni del mondo, in tutti i telegiornali, hanno dato la stessa notizia con le stesse parole. Quindi questi sono in grado di pilotare l'informazione dovunque, comunque, in qualsiasi momento. Non è fantasia, è verità. Quindi quando succedono queste... Ma pensate, giorni fa ne abbiamo avuto i droni. I russi ci mandano i droni. Allora dopo i droni, tutti i giornali del mondo, Putin attacca l'Europa, i droni russi all'attacco dell'Europa. 3 giorni dopo, tra filetti, qualcuno, ah no, erano droni tedeschi, no, i russi non c'entravano, no, erano apparecchi di cartone, di compensato che servono per disturbare, non sono... Ma se anche ci venite... Ma pensate all'assurdo, noi ci vantiamo... Allora, titolo del Sole 24 Ore alla mattina. Aerei F-35 italiani abbattono droni russi. No, abbattono apparecchi russi, jet russi. Alla sera sul sito l'hanno cambiato, allontanano jet russi. Non era vero neanche quello, li hanno guardati a distanza perché non era vero, però sul titolo del giornale c'era scritto abbattono apparecchi russi. Allora capite la paura che prende il cittadino comune che si guarda il suo giornale davanti al caffè e dice, caspita, siamo in guerra con la Russia, ragazzi. E tutti i giorni ce ne stanno dicendo una che non è vera. Il Nord Stream 2, la famosa metanodotto gasdotto che doveva essere stato, c'era stato rovinato da un attentato russo, no, adesso si scopre, ma non è vero nemmeno quello. Si scopre che sarebbero 2 ucraini e l'hanno scoperto dei tedeschi. Allora, qui vi posso dire quello che si dice dietro le quinte, e che lo fanno per proteggere quelli veri che sono dei britannici, perché chi è che può andare... Ma pensate che hanno raccontato che 2 sommozzatori dopo una cena a base di libagioni sono andati sott'acqua e hanno messo le bombe. Ma vi rendete conto, andare a 80 metri sott'acqua e mettere degli esplosivi capaci di far esplodere un tubo grande 10 metri? Ma non è possibile. Però ce le fanno credere, noi tutti, hai sentito, hai visto i russi, però... Capite in che razza di gabbia ci hanno ridotti, per cui ogni giorno si parte sostanzialmente dal Financial Times, guarda caso il giornale inglese, poi adesso sono accodati un po' quelli del New York Times, e via via le notizie partono e fanno il giro del mondo. Ma fanno il giro del mondo sempre alla stessa maniera. Così è stato per il Covid. Per il Covid, a me, sappiamo bene,
che l'Italia è stato l'esperimento. Vi consiglio un libro straordinario che è appena uscito di un biologo molecolare che si chiama Leonardo Guerra, che si chiama Agenda 2030, l'inganno, dice l'inganno micidiale, qualcosa del genere. Perché questa Agenda 2030 è stata di nuovo un altro progetto terrificante per cercare di convincerci che dobbiamo comportarci tutti in una certa maniera per risparmiare l'ambiente. Certo che non bisogna inquinare. Io quando ero presidente di Pubblicità Progresso ho fatto una campagna meravigliosa su come non inquinare. Questo sì che è un tema. Ma quindi tutto quello che dipende da noi, su come risparmiare l'acqua, andare in bicicletta, usare meno benzina, usare meno riscaldamento, stare attenti. Però pensate alle follie, adesso salta fuori, che le pale eoliche non possono stare ferme, perché se stanno ferme si arrugginiscono, allora dentro c'hanno un motore a benzina, a diesel, che le fa funzionare al minimo. Poi se vanno troppo forte esplodono e cascano, è come se vi cascasse una casa di 40 piani. Eppure sotto queste enormi distese di pannelli fotovoltaici, che adesso vedete che per esempio in Sardegna, altro scandalo, sono tutti ucraini che stanno investendo su questa cosa, stanno sostituendo tutte le piantagioni di ulivi, di altre cose, con migliaia di ettari di pannelli fotovoltaici. L'altro giorno c'era un grafico molto interessante su X in cui si vede che sotto, al livello del terreno, la temperatura del terreno sale a 50 gradi e dopo un po' di tempo quel terreno lì non lo puoi più usare per farci niente. Un giorno che dovessero cambiare idea, togliamo i pannelli solari, ripiantiamoci delle viti, delle margherite, no, non si può fare più niente, avremo ucciso il pianeta. Allora capite in che razza di follia ci stanno trasportando. Quindi abbiamo un governo del mondo di fatto che l'ultima cosa che vi voglio dire, poi dopo vi do spazio anche alle vostre domande naturalmente. L'altro dramma è che tutta la tecnologia è in mano a pochissime aziende, 3-4, Microsoft, IBM, Nvidia, che sono quelli che fanno i chip, e questi per di più i software di gestione di questa roba ce l'hanno in mano, guarda caso, tutte aziende israeliane, ma pensa un po' che caso, e i governi si affidano a queste aziende. Quindi voi pensate, il nostro sistema pensionistico, per esempio, è in mano all'INPS, è in mano alla Microsoft. Ma la Microsoft, il principale azionista, è tuttora quel fiorellino di Bill Gates, il quale si inventò a suo tempo i virus per i computer per poi vendere gli antivirus, e adesso si è inventato i virus per la medicina per poi vendere i vaccini. Uguale. La tecnica è sempre quella. Però queste aziende, che sono 3 o 4, gestiscono i software per tutti i governi di tutto il mondo. Ma io non ci avevo pensato. L'altro giorno ho letto un articolo e dico, ma tu pensa un po' a che punto siamo. E naturalmente in questi qui BlackRock ha il massimo degli investimenti. Nel 24 Zuckerberg, che è il CEO, l'amministratore delegato di Google, dice, devo confessare, con una lettera pubblica che nessuno gli aveva chiesto niente, c'era ancora Biden, ha detto, ammetto che abbiamo dovuto mentire sui vaccini perché ce l'ha chiesto l'FBI. Però carino, Allora si scopre che le azioni di Meta di BlackRock sono 196 milioni di dollari. Quindi lui era d'accordo che si dovesse mentire. L'altro ieri l'ex amministratrice delegata, che era una donna, tale Wojcinski mi pare si chiamasse, ha ammesso di YouTube che hanno cancellato 1 milione di video sui vaccini per impedire ai Novax di parlare. Allora te lo dicono, perché poi ci sono questi che dopo un po' un briciolo di coscienza ce l'hanno e lo dicono. E com'è che noi abbiamo sopportato tutto questo? Perché tutti i giornali ci hanno detto, tutta la TV ci ha detto, l'ha detto la TV, che è così, che è così, che è così. Quindi noi siamo ormai chiaramente dentro una gabbia che purtroppo è gestita da questi qui che hanno i soldi. Perché nel frattempo, pensate appunto all'Agenda 2030, qualunque manager che oggi lavora in un'azienda, gli mettono nei suoi premi
il raggiungimento dei famosi ESG. Gli ESG sono gli obiettivi da raggiungere, cioè quanto sei riuscito per esempio a rendere ecologico il tuo dipartimento, la tua produzione, a consumare meno voli, per questa storia della decarbonizzazione che è un'altra scemenza, eccetera, eccetera. Ma questa roba è diventata talmente strutturale che oggi a dire qualcosa contro queste cose, ma ti fanno secco. Io ho un figlio che ha 46 anni, che è dirigente di una grandissima multinazionale, e lui, poveretto, ha un padre che si espone, dice queste cose, e io ogni tanto dico, sai, scusami, dico, ma i tuoi ti dicono niente? No, masticano un po' amaro, ma non mi dicono niente. Però, insomma, si sentono che lui potrebbe avere delle difficoltà. A me, voglio dire, ne parlavamo a tavola, mi è stato facile perché ero già in pensione, ho potuto dire quel che ho voluto, però mi hanno tolto le due cose a cui tenevo di più. Io ero presidente di Progresso Progresso da 20 anni, l'avevo fatto gratuitamente per 20 anni, ho lavorato quasi mezza giornata per 20 anni per questa cosa, ho trovato quasi 5 milioni di euro di fondi per farla sviluppare, e siccome ho scritto un giorno su Facebook che secondo me i figli nascono dal nome da una donna, tutti i soci mi si sono rivoltati contro, ma i soci erano Sky, Rai, Mediaset, e mi hanno chiesto, sono andati dal grande presidente dell'industria dei pubblicitari dicendo dovete licenziarlo. Lui fortunatamente mi ha difeso, io ho detto no, però guarda, ho capito che non è più un posto per me, alla presentazione del bilancio me ne vado io e vi saluto. Per carità, 20 anni sono comunque un impero, però ho fatto delle cose, mi sono divertito professionalmente in una maniera tremenda. Però, santo cielo, essere cacciato dopo tutto quello che ho fatto gratuitamente per aver detto che cosa? Che i figli nascono da un uomo e da una donna. Contemporaneamente l'università, avevo questo corso come professore a contratto, non so se lo sapete, ma oggi i docenti alla fine dell'anno hanno uno score da parte degli studenti, cioè gli studenti votano il gradimento dei docenti. E io avevo sempre il voto più alto, che ho fatto incavolare tutti quelli di ruolo, ma per un semplice motivo, perché io facendogli vedere da un archivio colossale che ho messo in piedi negli anni le più belle campagne sociali del mondo, vedevamo le più belle campagne, i più bei flash mob, le più belle iniziative delle campagne sull'ambiente, le campagne sui bambini, le campagne sulla povertà, ma belle creativamente, discutevamo la produzione, la creatività, le idee, e quindi venivano anche dagli altri corsi, ehi, da Contro si va al cinema, andiamo, e venivano lì. Con un rettore che avevamo un rapporto personale, gli ho fatto anche un sacco di favori quando ero presidente di Pubblicità Progresso, mi hanno mandato una letterina dall'ultimo dei segretari che il mio corso non era più rinnovato, era scaduto il contratto, ciao. Perché? Perché io avevo cominciato ad andare in qualche talk show, L'aria che tira, Formigli, Piazza Pulita, quella, e sotto c'era scritto docente IULM di comunicazione. Allora gli dava fastidio che io fossi contro i vaccini e quindi mi hanno dovuto segare e mi hanno tolto pure il corso. Adesso, e vi dico l'ultima cosa, che però è molto importante, non ho più il corso e mi chiamano fortunatamente ai master, perché pur essendo anzianotto ho ancora la capacità di parlare, come spero abbiate capito. Poi mi dicono che bisogna uccidermi per farmi smettere, quindi se qualcuno ha qualche arma adeguata lo faccia. Grazie. Allora mi invitano ai master, attenzione perché vi sto dicendo un'altra cosa molto grave, che purtroppo stasera non dormirete. Allora, i master sono i 27enni, sono quelli che già lavorano e che vogliono avere un'opportunità di ulteriore sviluppo. Cosa non ti scopro? Che questi hanno una cultura verticale, come si usa dire in gergo manageriale, cioè del mestiere per i quali si sono laureati, quindi sanno tutto del marketing, sanno tutto dell'inbound, sanno tutto del marketing online, eccetera, eccetera, ma di tutto quello che c'è intorno nella società non sanno niente, non si interessano di niente. Hanno come massima aspirazione di andare alla pericena e morta lì, finita. E hanno 27-30 anni. Peggio, mi chiamano a fare il chairman e poi voglio parlare dell'intelligenza artificiale, 2 minuti, a un evento sull'intelligenza artificiale all'Università La Bicocca, un'università molto rinomata a Milano e in Italia, e incontro, io dovevo solo gestire, non è che dovevo entrare nel merito, ma dovevo far parlare questo, quello, quell'altro, e c'erano manager cinquantenni, quindi tutta gente in pienissima carriera.
poi andiamo a pranzo assieme e che cosa non ti scopro? Che questi qua, oramai, che cosa fanno in azienda? Niente, loro chiamano la grande società di consulenza, l'Accenture, la Deloitte, tutte queste grandissime società che guarda caso sono tutte piene, finanziate da BlackRock, e fanno fare tutto loro. Una grande società di consulenza come Accenture ti dà l'organizzazione aziendale, quindi la struttura aziendale, poi ti dà l'informatica, poi ti dà i server e i computer, poi ti dà l'amministrazione, poi ti dà la finanza, adesso ho comprato anche delle agenzie, ti dà anche le agenzie di pubblicità, ti dà tutto. E quello cosa fa? Niente. Chiama questi qua, li fa venire in azienda e lui si porta a casa il suo stipendio e non fa più niente. In più, adesso questi, con la storia dell'intelligenza artificiale, cosa fanno? Ti propongono dei progetti che sono uguali in tutto il mondo, fatti da un'intelligenza, ne possiamo parlare per ore, che non è affatto intelligente, lo dice Marc Meynier, che era direttore dell'École Normale di Parigi, l'intelligenza artificiale non è intelligente. L'intelligenza artificiale è mero calcolo computazionale, è una mega macchina che è capace di raccogliere tutto quello che è stato detto su un determinato argomento e te la condisce via, te la impacchetta in un modo che a te sembra che sia una persona che ti parla. E qui veniamo all'ultimo anello della catena, in cui molta gente ci sta cascando, segnatamente i manager dell'impresa. Perché credete voi di parlare, voi provate, non so se avete mai provato, io lo faccio tutti i giorni con ChatGPT, con Grok, con quella di, poi ve ne dico una carina di Grok, che è quella di Musk su X. Credete di parlare con qualcuno che pensa, ma in realtà è una cosa che non pensa. Credete di parlare con qualcosa che abbia una coscienza, ma non ce l'ha. La coscienza ce l'avete voi, ma quella non ce l'ha una coscienza, però vi parla e vi consiglia e usa dei termini anche affettivi, affettuosi. E quindi cosa succederà alla mente dell'interlocutore che parla con un oggetto che è una cosa e che però vi fa credere che abbia una coscienza e che vi sappia consigliare? Ma stiamo impazzendo. Ma stiamo impazzendo. Adesso vi consiglio un'altra cosuccia. Io farei 1000 cose che faccio oltre ai cavalli e alla musica. Insieme a un filosofo molto simpatico, divertente e intelligente che si chiama Alexandro Ladaga, abbiamo aperto un podcast gratuito che trovate su YouTube che si chiama Il Codice Svelato. Siamo già alla 10ª puntata, vi consiglio di andare a vederlo perché non vi costa niente. Lo potete anche ascoltare su Spotify, in radio, in macchina se volete, senza bisogno di vedere. Perché trattiamo tutti i temi che riguardano l'intelligenza artificiale, da un lato mettendo in luce le problematiche e dall'altro però, perché lui è anche un artista digitale, lui la sa maneggiare, spiegare che il futuro dell'intelligenza artificiale e dei lavori dell'intelligenza artificiale non sarà far perdere i lavori ripetitivi che l'intelligenza artificiale farà perdere, ma imparare a gestirla al meglio per usarla come un supporto. Questa è la cosa più difficile da fare. Però, per esempio, ci sono delle tragedie. Nell'ultima puntata abbiamo parlato dell'utero, l'ectogenesi si chiama, in Cina lo stanno già sperimentando, cioè il bambino nato in una macchina, nato dentro, e abbiamo fatto un disegno, una foto con una cyborg che ha la pancia di cristallo e dentro c'ha il feto. Vengono presi i due gameti, messi assieme e poi da lì la mamma è libera totalmente, lei non deve, allora te la vendono come liberiamo la schiavitù della gravidanza. Allora pensate, ma è questo povero feto che in genere, come sappiamo, quando sta nella pancia della madre, respira con la madre, sa i sentimenti della madre, le emozioni della madre, i battiti del cuore della madre, la circolazione del sangue della madre, dipende da cosa ha mangiato, da cosa ha letto, da cosa ha sentito, da cosa ha visto e alla fine esce fuori finalmente con una memoria di 9 mesi. Sarà stato dentro una macchina e sarà figlio della macchina o sarà figlio dei genitori biologici? E allora diversi dicono, ma attenzione, guardate che questa roba serve per creare dei bambini che diventeranno serbatoi di organi da utilizzare per sostituire. La nuova farmaceutica sarà fatta a base di queste mucche, come le mucche che invece che mangiarle le taglieremo a pezzi per prendere gli organi di questi che in fondo non sono neanche esseri umani, perché in fondo sono nati dentro una macchina. Ma vedete a che punto stiamo arrivando? Pensate all'altro problema, e allora invece no, 2 buone notizie ve le voglio dare. L'altro giorno
si stava aspettando per il 14 la decisione di discutere del chat control. Chat control che l'Unione Europea avrebbe applicato con la scusa di proteggerci dalle informazioni pro pedofilia. Tutte le nostre mail, tutti i nostri messaggi WhatsApp, tutti i nostri SMS, eccetera, eccetera, venivano controllati preventivamente tramite un software adeguato e, se ritenuti scorretti, venivano bloccati. Allora, questa è una cosa di una vergognosità, non so come definirla, questo è il collare proprio digitale, ma bene, la Germania, che è la Germania, ha detto no, di questa cosa non si parla, perlomeno rimandiamo all'anno prossimo. Quindi primo ceffone alla von der Leyen, che voleva assolutamente discutere e approvare sta roba. Secondo ceffone, Germania e Italia hanno detto no, scusate, questa storia del blocco dell'auto termica non si può passare, cominciamo comunque almeno a difendere il concetto che si possano usare biocarburanti, ma che è una bella porta da tenere spalancata, per cui il motore termico non morirà. E quindi si comincia a sperare che anche questo. Ma terzo, e qui dobbiamo ringraziare quel simpatico matto del presidente Trump, che ha bloccato la valuta digitale negli Stati Uniti, per cui anche la valuta digitale che la Lagarde voleva far approvare il mese prossimo, al massimo entro Natale, e Starmer l'ha approvata già per l'Inghilterra per Natale, l'ha bloccata e ha detto se ne parla nel 29. Allora, tornando alla gabbia, l'altra cosa che invece è sconcertante, e chiudo veramente, lo sapete, i BRICS, avete sentito parlare dei BRICS, questi paesi che sono ormai quasi 2/3 del mondo, perché sono la Cina, sono l'India, la Russia, il Sud America, eccetera, eccetera, che tutti abbiamo visto un po' come i paesi che ci avrebbero liberato da questa opposizione di questa Europa matrigna e di questa America che, vabbè, quella di Biden era così, questa qui di Trump non lo so, secondo me è uno che gioca su 40 tavole, quindi non sarei così sereno. Che cosa succede? Che i paesi BRICS sono i primi a applicare il controllo sociale. In Cina, io ho un amico, uno di questi che ci sentiamo, che sta a Shanghai e mi fa, sai, io posso uscire alle 2 del mattino con una mazzetta di $20.000 in mano e nessuno mi tocca perché abbiamo telecamere ovunque. E nel frattempo, se tu fai qualcosa di irregolare, non compri il biglietto della metropolitana, sputi per terra, si arriva a questi punti, superi la velocità in macchina, eccetera, eccetera, non puoi più utilizzare il tuo bancomat, sei fritto, sei morto, non puoi più comprare dei biglietti di aereo, non puoi più viaggiare, insomma, e ci sono delle foto di strade dove ci sono dei disgraziati che sono diventati come i drogati americani che vediamo, quelli del fentanyl, che stanno lì, che non hanno più niente, perché allora il concetto della identity card, adesso in Inghilterra si stanno ribellando a milioni su questa cosa, perché vuol dire che voi avete un identity card in cui c'è tutto, dal codice fiscale al bancomat, ma siccome è avvenuto con gli operai canadesi, vi ricordate quelli che bloccavano le autostrade con quei camion giganteschi tutti argentei, eccetera, e gli hanno bloccato i conti, non potevano più neanche comprarsi un panino. E qua succede così, che il controllo sociale, quindi pensate alla prima catena, il chat control. Avete scritto un messaggio critico sul governo von der Leyen, ergo avete perso 100 punti. Ne avete fatto un secondo? Basta, siete andati sotto. Da quel momento in poi, per esempio, come ha detto Starmer, se non volete fare la identity card non potete più salire sui mezzi pubblici e non potete più utilizzare i servizi del comune. Non potete fare un certificato di nascita, non potete fare niente. Siete un escremento della società. Ma vi rendete conto dove ci stanno portando? Quindi tutto l'insieme, incluso l'euro digitale. Se non avete più la moneta, tra l'altro ci hanno consigliato, ma ci prendono anche in giro, perché ci ha consigliato di tenere 70 euro in casa nel caso che i russi ci assalgano. Allora io francamente li sto tenendo a 1.000 la botta, perché secondo me qualche scherzo ce lo giocano. Ma ci giocano una false flag, ci giocheranno a qualche provocazione, per cui qualche diavoleria di qualche lockdown per una settimana, 2 settimane, quindi tenetevi un fornelletto a gas e dei soldi sonanti, secondo me, e non 70 euro. E poi di tagli piccoli, perché se poi non c'è quello che vi cabe il 50, cosa fate? Comunque, vedete che tutto questo progetto della digitalizzazione, dal chat control alla identity card, alla moneta digitale, eccetera, eccetera, è tutta la trafila voluta esattamente da questi che ci vogliono, oltre ad averci rasato il cervello
come vi ho raccontato prima, ridurre anche come delle pecore che devono chiedere permesso. L'ultimo è la storia delle città a 15 minuti, cioè che voi dovreste avere, noi dovremmo avere, te la vendono così, dovremmo avere tutti i servizi entro 15 minuti da dove abitiamo. In realtà sarà che non potete uscire da lì se non 2 volte all'anno. Se uscite la terza volta vi tolgono la possibilità di uscire, quindi ciascuno dovrà stare nel suo quartiere. Ma sono cose che, perché la gente non si ribella? Io uscirei di qua con un bastone in mano. Come si fa a resistere? Dopodiché il nostro governo, cosa vuoi? Allora, il nostro governo, da sempre l'Italia è sempre stata schiava degli Stati Uniti, abbiamo 120 basi americane, dobbiamo obbedire da sempre. E quindi io non invidio una come i nostri governanti, in questo momento c'è la Meloni che peraltro si destreggia più che può, però non puoi andare avanti a base di furbizio tutto il tempo. E quindi che cosa si fa? Abbiamo avuto l'occasione di fare l'impeachment della von der Leyen, naturalmente ce ne sono ben guardati, abbiamo pure salvato la Salis, vi rendete conto? Non so se avete letto, una è stata salvata per un voto, una scheda non funzionava, che era di uno del PPE che avrebbe votato contro, hanno alzato la mano dicendo guarda che la mia scheda non ha funzionato, rifacciamo il voto, e la Mezzola ha detto con quella faccia da trattengo, il voto è valido, basta così. Fanno quello che vogliono. In Romania non vincono i filorussi, cioè vincono i filo europei, va tutto bene. In Estonia avrebbero vinto i filorussi, non li hanno fatti andare a votare, hanno fatto di tutto per impedirlo. Adesso io non è che il cuore mi batta così particolarmente, io in Russia non ci sarei mai andato a vivere, però come fai a fare a meno della grande madre Russia, della cultura russa, dei letterati russi? Hanno chiuso i corsi di Dostoevsky, ma hanno fatto delle cose allucinanti. Ma come possiamo vivere in questo modo? Come possiamo vivere in questo modo? Io ho anche delle cose ultime che sono successe, ma è vero che compaiono ogni tanto delle frasi sulla povera senatrice Segre, che insomma io sarei anche contento di essere una cavata come se l'è cavata lei, però vuol dire che ogni momento ci debba fare amorare su qualsiasi cosa, comincio già a rompermi le scatole. Ma no, questo non vuol dire essere antisemita. Guardate che Moni Ovadia, che è un ebreo fino dalla radice dei capelli alla dita dei piedi, dice l'antisemita, il sionista, no, dice, scusate, essere antisemita vuol dire avercela con gli ebrei per quello che sono. Essere antisionista vuol dire avercela con gli ebrei per quello che fanno, non per quello che sono. Quindi è gravissimo avercela con un ebreo per quello che è, perché è come avercelo con un indiano perché è giallo, come avercela con un cinese perché è giallo, con un indiano perché è rosso, eccetera, eccetera. Lo stesso sarà più grave. Io ho sentito l'altra sera dire che cosa gravissima, è uscita una scritta antisemita contro la senatrice, ma di là hanno ammazzato nel frattempo 100 bambini, hanno bruciato vivi 100 bambini. È peggio una scritta sul muro o 100 bambini bruciati vivi? Vogliamo confrontare? Non che una cosa giustifica l'altra, ma cerchiamo per favore di usare la testa. Ma ci hanno ridotto anche a questo livello qua. Devo dire, sulla storia della flottiglia ci hanno strumentalizzato tutti. Perché? Questi qui della flottiglia hanno detto che avrebbero portato dei rate elementari chiunque sia salito su, perché ho anche le barcavela con le mie passioni, chiunque fosse salito su una barcavela sa che su una barca di 10 metri con 10 persone più che 2 pacchi di pasta in più non ci stanno, quindi balla, non è vero, non c'era nessuno dei rate elementari. I sindacati, che nel frattempo non si rifila più nessuno, quale migliore occasione che dichiarare uno sciopero generale? Ma che bisogno c'era di uno sciopero generale quando il giorno dopo c'era già una manifestazione stabilita? Quindi andate tutti il 4 invece che scioperare il 3, così ingrossiamo no, perché noi vogliamo fare la nostra, quindi strumentalizzazione. Tutti i giornali di centrodestra, tutti a dare addosso a questi deficienti che vanno in giro sui battelli a divertirsi, a scopare, a fare di questo, di quell'altro. Ma in realtà, ragazzi, ma vi rendete conto che avete lasciato l'appalto dell'emozione di questa cosa gravissima? Non volete chiamarlo genocidio, chiamiamolo sterminio, chiamiamolo quel che volete. Avete lasciato l'appalto alla sinistra di questa roba per andare a dire però voi avete fatto il weekend lungo. Ma vi rendete conto l'assurdità di tutto ciò? La tristezza è che tutti hanno strumentalizzato qualcosa e nessuno è stato sul merito delle questioni.
Adesso vediamo, io ho qualche dubbio che la cosa funzionerà, questo piano di pace, però auguriamoci che sia così. Va bene, ho finito, ve ne ho dette di tutti i colori. Adesso chiedono loro. Sì. Allora, siccome tendenzialmente nel nostro gruppo c'è questa idea, insomma, quella di tenere alte le vibrazioni, nella quale proprio crediamo molto, ecco. Allora, di fronte a questa analisi così drammatica e sembra appunto senza quasi possibilità di salvezza, vorremmo chiederle, ma proprio con la speranza che lei invece ci dia qualche, ecco, qualche dritta, diciamo così, un po' per difenderci da questo gioco, no? Da questa manipolazione, soprattutto per chi come noi, ma anche per chi è venuto ad ascoltare questa sera, ha capito comunque con gli strumenti che ha, che ovviamente non sono raffinati e non sono profondi come i suoi, ma ha capito il gioco della comunicazione, di ciò che hanno fatto da sempre nella storia e che forse negli ultimi anni è più evidente anche per gli strumenti tecnologici che ci permettono di vederlo in maniera forse più chiara. Ecco, diciamo una nota di speranza per, o come fare almeno per difenderci e per avere insomma un barlume, ecco, di luce. Ma io la prima risposta che do è che la prima cosa da fare è quella che state già facendo, cioè il fatto di ritrovarsi a cercare di perseguire la crescita e la diffusione del senso critico è la prima cosa da fare. Io ho molta, come dire, poca fiducia in questi che cercano di fare dei partitini politici, avete visto, partitelli di tutti i tipi, che poi alla fine si diceva anche a tavola, ma quando anche riuscissero a portare al 4%, che sarebbe già un risultato enorme, alla fine porti 2 parlamentari in Parlamento e cosa ci fai? Fai come Fratoiani e quell'altro che vanno in giro a fare BB e Bibò tutto il tempo, ma non si combina niente. Si combina molto di più se si cerca di ricostruire un tessuto sociale fra persone, cercando di diffondere questo senso critico per essere anche pronti a delle forme di resistenza. Ma ci sono anche delle forme di resistenza a cui noi non pensiamo mai. I politici, il nostro governo, i nostri ministri sono così sensibili, per esempio, se noi gli scrivessimo in massa delle mail su alcune questioni e gli facessimo arrivare 10.000 mail un certo giorno su un certo argomento, ma questi si sveglierebbero. Ci sono molti analisti che dicono guardate che questa cosa di cercare di fare la pace, adesso parlando a livello planetario, non l'hanno fatto. Sentivo stamattina qualcuno, non so in quale radio, che diceva non è mica perché Trump è buono che improvvisamente gli palpita il cuore per i ragazzini di Gaza, visto che lui vuole costruire la riviera come Dubai, tra l'altro, che non c'entra poi niente con... Ma bensì perché la pressione mondiale anche di questa scemenza, che non è una scemenza, perché la flottiglia è quella che tecnicamente si chiama flash mob. In gergo teatrale il flash mob è un evento che attira l'attenzione delle persone, poi è diventato un evento pubblicitario e poi è stato usato in tante maniere. Questo è un flash mob, pigliamo le barche e non servono a niente, non possiamo atterrare, non possiamo approdare, non possiamo portare niente, ma creiamo... Com'è che tutto il mondo parla di questo? Tutto il mondo parla di questo, a questo punto 157 paesi hanno parlato di riconoscere lo Stato della Palestina e 37 paesi hanno parlato di genocidio. Allora, anche i più mascalzoni del governo israeliano, perché non so se avete letto che questo Motrich e quell'altro hanno detto che loro si dimettono perché non sono d'accordo con questa pace, sono quelli che hanno detto l'altro giorno i bambini palestinesi vanno uccisi subito perché sennò diventano terroristi. Allora mi dite voi, se uno si lamenta per una scritta contro la senatrice e non si lamenta perché uno ha detto una roba del genere? Comunque, perché la pressione mondiale su questa cosa, lo sterminio che ma voglio dire, le foto, gli occhi ce li avete per vedere. Ho letto stamattina una statistica che ormai il 95% del territorio di Gaza è stato distrutto. Ma distrutto vuol dire distrutto anche
le infrastrutture, distrutto gli acquedotti, distrutto l'elettricità, distrutto tutto. Quelli che dovessero arrivare, come ha detto questo simpatico matto del professor Orsini, che adesso tutti gli sparano addosso, però io lo trovo molto intelligente, ha detto scusate, e io penso che l'altra sera l'ho detto con la mia solita lite davanti alla TV che faccio con mia moglie da 54 anni, perché lei mi considera un orrido complottista, voi dovete avere, voglio un applauso di solidarietà, di solidarietà. Da 54 anni, è però come avere uno sparring partner, no? Tutte le sere dobbiamo litigare. Io ho detto senti un po', e ho detto la stessa cosa che ha detto il professor Orsini, ma hanno detto che vogliono ricostruire Gaza, che sarà un enorme business, e vogliono fare Dubai a Gaza. Ah, interessante, vogliono fare Dubai a Gaza, quindi questi meravigliosi palazzi con questi meravigliosi appartamenti, e poi cosa fanno? Li regaleranno ai palestinesi? E un'americana amica mia mi ha detto no, ma sai, così i palestinesi potranno andare a fare gli inservienti, potranno lavorare, potranno fare le pulizie. Ah, questa è la vostra idea, hai capito? Allora, siccome Orsini ha detto questa cosa qui, lo stanno fucilando vivo, e lui ha detto ma scusate, dimostratemi chi è che investe soldi per andare a regalare i grattacieli stile Dubai a dei disgraziati che non hanno neanche soldi per comprarsi un etto di farina? Ma com'è? Capite che quello che a me mi distrugge è la mancanza appunto di senso critico generale. Quindi prima cosa diffondere il senso critico. Seconda cosa, vedo con piacere che diversamente dal solito ci sono dei giovani, perché molto spesso sotto i 40 a questi incontri non viene mai nessuno. Perché non si capisce perché i giovani che hanno sempre questa voglia di ribellarsi su questa cosa non si preoccupano, secondo me, perché sanno che sono già fritti e quindi cercano di vivere al meglio per quello che possono fare. Detto questo, l'altra cosa sono i bambini, sono la scuola, bisogna ricominciare da zero, bisogna ricominciare a ristabilire un rapporto insegnanti-genitori, bisogna cominciare a togliere il cellulare ai neonati di 2 anni, di 1 anno, di 6 mesi e farli ridisegnare a mano, perché lì c'è un altro problema strettamente antropologico. Adesso non vi voglio annoiare, ma questo ve lo devo raccontare. Lo sapete come hanno scoperto perché i bambini che mettono precocemente le mani su una tastiera sviluppano dopo 4 anni di ritardi di linguaggio? Questo lo dicono gli esperti di neuroscienza. Perché? Quando noi nella prima elementare scriviamo la lettera D nel quadernino con le righe, dobbiamo scrivere un circolino, poi ci mettiamo la stanghetta per fare la D, un ordine parte, se siamo destri, se no il contrario, dall'emisfero sinistro, da dei neuroni che dicono a come disegnare la lettera, ma nel momento in cui la disegni un ordine parte dal dito, ritorna indietro lungo il braccio e va a illuminare dei neuroni vicini e gli dice come l'hai disegnato. Quindi il ricordo della lettera è fatto dell'ordine di disegnarla in quel modo e di come l'hai materialmente disegnata. Se tu metti le dita sui tasti quadrati, precocemente ogni segnale che ritorna è sempre un tasto quadrato per tutte le lettere. Ergo, questa mancanza di segnale di come l'hai disegnato non arriva più, ergo, poco tempo dopo, le parole, i pensieri hanno metà meno di informazione di come è fatta una lettera. Quindi le lettere formano le parole formano un discorso forma un pensiero, ergo, questi bambini hanno dei ritardi di linguaggio e noi siamo piallati. C'è una spiegazione talmente... Bisogna conoscerla però, è talmente oggettiva che non è questione di destra, di sinistra, di sopra, di sotto. Quindi ecco che l'insegnamento e ritornare a fare quello che... Perché l'altra cosa che non vi ho detto, o forse ve l'ho detto mi sembra, che tutta questa rivoluzione enorme che c'è stata in questi ultimi anni, di questa molla di cui vi ho parlato, il cervello umano è rimasto lo stesso da milioni di anni e sempre funziona in maniera analogica. Il cervello funziona in maniera analogica, non funziona in maniera digitale. Dov'è il vero problema? Che questi signori che ci vogliono, e si chiamano riduzionisti, che ci vogliono far credere che il nostro cervello sia una macchina e che quindi basta cambiare un chip o che basta appunto far nascere un bambino dentro un utero artificiale, perché ci vogliono far credere che il nostro corpo sia una macchina. Il nostro corpo non è una macchina. Vi rimando a questo mio grande amico, il professor Faggin, quello di Vicenza, che si è inventato il microchip, è il più grande fisico del mondo, sostanzialmente, che dice la coscienza è un fenomeno irriducibile. Se io mi aprissi la scatola cranica, dice lui,
io potrei tirar fuori dei fili, se fosse come un computer, tiro fuori i neuroni, ma i pensieri dove stanno? Le parole dove stanno? Non c'è un posto dove stanno. Lui dice addirittura che la nostra coscienza qua dentro, noi adesso abbiamo riempito la sala di tutte le nostre coscienze. E quindi l'ultima cosa, adesso si parla tanto di fisica quantistica, che è una roba, vi giuro, io faccio una fatica immensa a cercare di capire i concetti, però cominciano a dirti che c'è una possibilità per la materia di passare anche attraverso dell'altra materia. Allora pensa a tutti quelli che hanno preso in giro l'omeopatia e tutte queste modalità, quando adesso si scopre che la fisica quantistica è proprio quello, cioè che ci sono delle possibilità della materia che noi non abbiamo neanche mai lontanamente immaginato. Quindi vedete, da un certo lato ben vengano questo tipo di studiosi. Comunque dicevo, e poi l'altra cosa, la solidarietà, le filiere che possono nascere. Ho sentito anche già di esperimenti di persone che si aiutano, ci aiutavamo per andare a portare i bambini a scuola che non potevano, il lockdown e cose di questo tipo, ma io sto girando per tutta l'Italia e sto vedendo, soprattutto nel Nord Milano, nel Nord Piemonte, un sacco di organizzazioni addirittura di distribuzione alternativa. Stanno ritornando addirittura nella provincia, soprattutto più di montane, e addirittura la cultura dello scambio. Io ti do un formaggio, tu mi dai un salame, io ti do un pacco di pasta, tu mi dai un pacco di riso. Cioè stanno cercando di trovare delle soluzioni solidali, non a caso. È più facile che avvengano nelle parrocchie dove già esiste una comunità. Questo è un fatto, a prescindere dal fatto che credere in qualcosa o meno. Quindi diffondere il senso critico vuol dire diffondere un pensiero rivoluzionario, nel senso che cerca di riprendere la tradizione dell'essere umano quale è sempre stata, che ci ha portato fino ad oggi, e che ci vogliono far ridurre invece a ridurlo dentro una roba che sta chiusa in una scatola. Grazie. Diamo la parola a voi. C'è un microfono, chiedo a Mauro per cortesia, grazie. Ecco, per le vostre domande, osservazioni o... Non siate timidi. Okay. Ecco una mano. Buonasera a tutti. Provo a fare un ragionamento. Allora, nella parte finale lei ha detto che due politici non contano assolutamente nulla e invece le varie forme di associazione, di collaborazione, di solidarietà, di sviluppo del senso critico sono quelle che fanno la differenza. Allora io non so se ho capito bene o male, però secondo il mio parere questo ragionamento è controproducente per un movimento che voglia cambiare le cose. Perché? Noi viviamo immersi da leggi, cioè sopraffatti da leggi che vengono emesse da parlamentari. Allora io dico, la elezione di due politici in due seggi del Parlamento può non valere nulla, ma io non la metterei in contrapposizione al resto, io metterei il resto come il percorso adatto per portare in Parlamento delle persone sane, capaci e che portano gli interessi nostri. Allora, se le due cose non vengono messe in contrapposizione ma in simbiosi, credo che il ragionamento funzionerebbe meglio, perché i due parlamentari potrebbero diventare tre e potrebbero aiutare a formare associazioni, a formare gruppi che si trovano e che impediscano magari qualche legge perversa, proprio perversa. Potrebbero poi crescere. Quindi, secondo me, non è giusto dire che due parlamentari non contano niente e che sono in contrapposizione col resto. Solo questo. Guardi, posso dire che sono d'accordo in realtà, sono stato un po' troppo drastico. Io vado al momento
Io vi posso dire l'esperienza di adesso, ma lo sapete come posso dire siamo riusciti con la Commissione Medico-Scientifica Indipendente e tanti altri a bloccare la questione dell'OMS per il momento? Perché abbiamo fatto lobby con questo movimento di opinione che c'è nella società e che ha potuto influire sui singoli parlamentari di diverse forme politiche a convincerli che bisognava opporsi a questo diktat dell'OMS che voleva arrivare a comandare tutta quanta sulla sanità del mondo. Certo che in futuro, allora mettiamola così, sarebbe meglio costruire un movimento di massa tale, con una tale potenza, che quando si arriva al momento è in grado di eleggere 30 parlamentari. Mettiamola così, ecco. Certo, poi se ci sono quelli che invece vogliono andare, finora purtroppo la storia ci ha insegnato che non siamo riusciti a combinare niente. Perché tutti quelli che facevano parte di un gruppo del cosiddetto dissenso si sono suddivisi in 7 partitini da niente e non hanno contato niente. Ecco, secondo me questo dimostra che prima bisogna costruire, è solo questione di tempo, prima bisogna costruire un movimento d'opinione robusto e poi il movimento d'opinione robusto potrà incidere maggiormente sulla politica. Nel frattempo il movimento d'opinione deve fare lobby, perché c'è una lobby buona, positiva, come abbiamo fatto e come stiamo facendo col Ministro della Sanità, eccetera, però agendo sulla Lega, su Fratelli d'Italia, Forza Italia lasciamola perdere perché è impermeabile, ma e anche altri, in cui si riesce poi ad avere una convergenza su determinate questioni. Penso di aver risposto che non siamo in contrapposizione. Volevo riferirmi al concetto di cambiamento climatico. Di cambiamento climatico. Ricordo, sarà una trentina d'anni fa, di essere stato sotto il Grossglockner in Austria, un ghiacciaio importante, e c'era un paesino dove il comune aveva messo una scritta per spiegare la storia del paese. Diceva che il tempo dei Romani, sin dal tempo dei Romani, lì esistevano delle miniere d'oro. Il ghiacciaio aveva dei periodi in cui avanzava e dei periodi in cui regredeva. Quando avanzava c'era il benessere per la popolazione perché potevano lavorare nelle miniere. Quando le miniere venivano coperte da ghiaccio, chiaramente non lo potevano fare, c'era la miseria. Allora dico, se questo succedeva 2000 anni fa, allora non c'era tutta quella problematica di CO2 o cose del genere. Quindi la cosa mi ha sempre fatto riflettere e mi ha sempre reso diffidente nei confronti del cambiamento climatico, non perché non ci sia, ma perché penso che sia soggetto a cambiamenti naturali che avvengono ogni X anni e sicuramente decenni di anni, verso il caldo, verso decenni di anni, verso il freddo. È la mia opinione. Sono d'accordo, ma il punto è proprio questo, ma l'assurdo è che si prendono delle decisioni sbagliate su delle ipotesi sbagliate, perché se fosse vero che il riscaldamento climatico dipendesse dall'attività antropica, si chiama quella dell'uomo, facciamo qualcosa per modificare questa attività antropica. Ormai sempre, ma sono migliaia ormai, gli scienziati che dimostrano che non dipendono dall'attività antropica, dipende dall'attività solare. E quindi noi non possiamo intervenire sul Sole. Poi però ci sono dei bei tomi, sempre Bill Gates, tanto per cambiare, che ha pensato che per ridurre l'influenza del Sole si spara un velo di aerosol in cielo, non si sa bene con che cosa, per ridurre e quindi andando a combinare degli altri guai. Quindi quello che colpisce è l'imbecillità delle soluzioni che invece sono fatte per favorire questa o quell'industria a seconda di chi sta pilotando il timone dei governi. Prego, a destra là. Allora, sempre su questo
discorso, io l'unica cosa che di sicuro il cambiamento climatico conta il sole e non è dato da noi, però secondo me noi possiamo stare più attenti sull'inquinamento, perché stiamo facendo comunque il disastro con la plastica, con l'inquinamento in generale, ma anche alberi, eccetera. Cosa pensa lei su questo? Ma questo è giusto, cioè, non vuol dire contraddire il cambiamento climatico, allora non facciamo niente, perché salvaguardare il pianeta è fondamentale. Per esempio, sempre in uno dei miei bellissimi flash mob, anche che mostravo ai ragazzi, pensate che c'è un famoso DJ americano che si chiama Farrell, il quale, che era anche un cantante famoso, devo dire, ha scoperto che andando a raccogliere la plastica nel mare con queste navi che riescono con degli enormi invasi che si trascinano a cercare tutta la plastica che trovano, poi questa plastica viene trasformata, filata e ha fatto dei jeans fatti con i filamenti di plastica e li ha voluti creare con una forma molto moderna, molto innovativa. Ha avuto un successo clamoroso e quindi ha trasformato in un fatto di moda un fatto di raccogliere i rifiuti di plastica. Ma di queste cose se ne possono fare una quantità enorme. Ma anche, per esempio, la raccolta differenziata, questa è sempre stata una cosa giusta, basta solo poi cercare di capire che non la vanno a mettere poi tutto assieme, dopo che noi siamo diventati matti per differenziarla. Prego. Buonasera, tornando un attimo alla politica. Riguardo alla scarsa affluenza alle elezioni, abbiamo visto le Marche e quello che si è visto prima. Cosa ne pensa lei e fino a che punto secondo lei minimo si può arrivare o magari la politica può stare tranquilla dopo il quale, dopo un certo limite, possa succedere qualcosa veramente di rivoluzionario, mi passi il termine. Grazie, secondo lei. Sì, fino a che punto si potrebbe arrivare in pratica? Non mi portate sulla politica perché qui naturalmente ciascuno ha le sue idee, però io credo che questa disaffezione del voto è dovuta al fatto dell'ipocrisia montante. La gente ha capito che qualsiasi cosa voti non cambia niente e allora dice: ma perché devo andare a votare? No, e quindi si diffonde questa modalità. Ecco perché diventa invece così importante lasciar perdere quell'aspetto lì e ritroviamoci fra di noi e cerchiamo di costruire dei tessuti di società nuova. È come se stessimo alimentando un bambino nuovo che nasce al di fuori, perché se la vogliamo riportare all'interno di questa politica, del talk show, di questa liturgia sempre uguale di tutte le serie televisive dove si chiacchiera sul nulla, e quando invece ci sono un sacco di cose da fare. Pensate quante energie buttate, spese, che potremmo impiegare il tempo a fare cose più utili, dall'assistere i più bisognosi. Io per esempio ho 3 nipoti che sono stati educati che alla mattina loro non consumano tutta la colazione che hanno a disposizione, poi raccolgono tutti i biscotti di 15 giorni e poi li vanno a portare a un'associazione di barboni, vanno a portare quello che hanno risparmiato e quello di cui si sono privati un pochino tutti i giorni. Ma questa è l'educazione, che vuol dire che avremmo fatto qualcuno che capisce che c'è un altro che ha bisogno. Oppure invece collaborare a fare delle cose, a fare delle iniziative che possono servire per migliorare la città, per migliorare i parchi, i giardini, per assistere i bambini, i malati, gli anziani, ma ci sono tante cose che si possono fare. Buonasera, la ringrazio innanzitutto e volevo farle una domanda. Secondo lei, visto che a ottobre dovrebbe partire il progetto pilota con le poste italiane IT Wallet, andrà in porto in Italia questa cosa qui? O ci sarà un altro qualcosa del genere per stopparlo una volta per tutte? Perché a me mi viene i brividi se viene una cosa del genere. Scusa, cosa dovrebbe partire? Non ho capito IT bene. Wallet, progetto pilota con poste italiane. Che vogliono? Il portafoglio digitale. Ah no, beh, su quello bisogna fare come si fa in Inghilterra, si stanno opponendo, sono già scesi milioni di persone in strada. Okay. Ma non sa... Bisogna vedere come si fa. Io non lo so, io mi sono opposto quando c'era da vaccinarsi, non mi sono vaccinato, poi però ho dovuto fare delle file infernali
davanti alla farmacia per fare i tamponi e a momenti mi piglio la polmonite, stare un'ora al freddo d'inverno. E però ho dovuto fare l'applicazione perché io se no non mi veniva il risultato da mostrare. Io andavo sempre da Milano a Roma, allora tutte le settimane, se non avevo quello cosa facevo? Dovevo avere il cartaceo, molto spesso come si chiama? Il carabiniere che sta a bordo non gli bastava quello cartaceo, voleva vedere quello digitale. No, ma su questo bisogna fare una battaglia, sicuramente dobbiamo opporci in qualche maniera. Per esempio, si può fare un bel flash mob, prendiamo 100 persone, che devo dire non è nemmeno difficile, possiamo anche prendere 100 attori e andare tutti quanti davanti alla serie delle poste e poi sdraiarci tutti per terra e far succedere qualcosa, non lo so. Queste cose bisogna veramente fare qualcosa che gli faccia capire che non possono farlo. Adesso arrivo. Buonasera a lei, a tutti e niente, spero di riuscire a spiegarmi abbastanza bene. Quello che volevo chiedere, c'è una cosa che mi spaventa, diciamo, abbastanza per quanto riguarda l'argomento dell'intelligenza artificiale, ovvero a volte penso, e credo sia possibile già da ora, che praticamente quello che noi leggiamo, quello che noi sappiamo, quello che noi stiamo vivendo in questo momento, tutto quanto quello che è la parte critica, ma magari anche non critica, non ci è dato sapere in un futuro, che cosa ne sarà, visto che possiamo in questo momento vedere e sapere che si modifica tutto. Quindi io ho letto il 1984 di Orwell e sappiamo del Ministero della Verità, che eventualmente spiegherà lei meglio di quello che posso spiegare io a cosa serviva, però cambiavano, controllavano e cambiavano le notizie del passato, tanto per dire quello di cui parlava il libro, ma possiamo in questo momento vedere Nerone che si beve la Coca-Cola, lo facciamo tranquillamente, a noi fa ridere, ma un giorno che cosa resterà? Cioè, questo è quello che io mi sto chiedendo, come faremo a controllare questo? Per me è una cosa che spaventa, perché già il passato è quello in parte che ci hanno raccontato, non quello che noi abbiamo visto. Ora, in questo momento, diventa ancora più facile che il futuro sia distorto. Mi dica lei cosa pensa, come potremmo uscirne, se mai ne usciremo. Beh, se pensiamo al romanzo c'è comunque una speranza che i due che si erano opposti poi non fanno una bella fine, però si pensa che allora il mio amico Meluzzi, di cui non sappiamo più niente purtroppo da tempo, anche lì è un bel mistero, diceva sempre il caso è l'intervento di Dio nella storia. E lui diceva, questi disgraziati del World Economic Forum, di BlackRock, eccetera, stanno accelerando al punto che commettono degli errori. E infatti commettono degli errori, perché i BRICS sono nati proprio sugli errori della finanza occidentale. E quindi per un certo aspetto, evviva. Poi c'è da spaventarsi perché anche loro sono convinti che il controllo sociale è l'unico metodo per governare i popoli. Allora qui siamo di nuovo fritti. Però vedete che comunque qualcosa si muove. Devo dire, le grandi rivoluzioni sono sempre cominciate da un piccolo sassolino. Le valanghe nascono, voi qui che vivete vicino alle montagne lo sapete, è una piccola cosa che viene giù, poi cresce, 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 a un certo punto diventa enorme. C'è solo da sperare che qualcosa succeda. E quindi credo che sia già importante questo fatto di essere qui a sperare che il senso critico possa crescere, perché già solo questa speranza rompe il guscio di quelli che ti dicono no, guarda, ormai è già tutto stabilito. Sembra paradossale che io vi dica guardate che siamo in una matrix e non si riesce a uscire. È vero, siamo dentro una gabbia, però dobbiamo capire come venirne fuori o comunque come fargli male, come renderli ridicoli,
come fargli capire che non lo possono fare? State vedendo che in Europa che cosa sta succedendo? Ma pensate che cosa strana. Paradossalmente i partiti più di destra, che sono sempre stati considerati quelli meno appetibili per la democrazia, sono quelli che forse cominciano l'AfD in Germania, in Francia e poi in Cecoslovacchia e stanno crescendo, ma stanno crescendo contro le stupidità che ci vogliono imporre. Quindi vuol dire che il popolo bue alla fine non è così bue, alla fine comincia a ribellarsi. Comunque i famosi camionisti hanno perso lo stipendio, però è lo stesso, hanno passato 15 notti al gelo in mezzo alle autostrade canadesi, e lo stesso adesso vedrete che ricominceremo, perché stanno di nuovo inventandosi delle diavolerie contro l'agricoltura italiana, che se non andiamo di nuovo con tutti i trattori, ma altro che tonnellate di merda come abbiamo fatto l'anno scorso, a scaricarli davanti al portone di Bruxelles, ma bisogna scaricarglieli sul muso della von der Leyen. Allora, quindi bisogna comunque inventare delle cose che servano a alimentare una speranza. Poi io sono sicuro che qualcosa succederà, perché se guardiamo la storia, pensate ai grandi imperi, c'è stato l'impero romano, l'impero ottomano, tutti che poi a un certo punto si sono dissolti come neve al sole. Ma come mai? I drammi sono cresciuti al loro interno. Hanno cominciato a corrodersi dall'interno, dalla loro, pensate a Bisanzio, alla loro corruzione. Già questi che comandano il mondo di oggi sono tutti terribilmente corrotti, e quindi si faranno del male da soli. Certo che comandano tutto, però bisogna anche... Allora, vi cito due casi. Sapete che per stare un po' più sul leggero, si parla tanto di questo walk, che vorrebbe dire attenzione a, che sarebbe questa modalità americana per cui, non so, c'era stato quel poliziotto che era stato ferito, ucciso c'era quel poliziotto, quel nero che era stato ferito, dei poliziotti, erano tutti che si inginocchiavano per terra, Black Lives Matter era diventato uno slogan, e poi tutta la questione dell'LGBT e tutte le campagne per il gender, eccetera, eccetera. L'anno scorso, in aprile, la Budweiser, che è la birra più venduta negli Stati Uniti, la birra più popolare, ha pensato bene di lanciare la birra zero calorie, mettendo una modella trans sulla lattina della birra zero. Il popolo normalissimo, che è quello degli operai e degli impiegati americani, neanche sobellati da nessuno, hanno deciso per protesta di non bere più la birra Budweiser. 17 miliardi di crollo in borsa, migliaia di licenziamenti. Quindi da lì è cominciato a nascere l'idea che il WOC si poteva combattere, e infatti tutte queste campagne assurde per la parità, che c'è la parità, o magari fosse la parità vera. Io con Pubblicità Progresso ho fatto una bellissima campagna sulla parità uomo-donna per il pari salario, ma non perché è pari un sesso rispetto all'altro e non importa il sesso quale sia, perché questo è l'errore che hanno fatto. Va bene. La settimana scorsa, o 2 settimane fa, è partita una nuova campagna dell'American Jeans, mi pare si chiami, che invece presenta una coppia rigorosamente eterosessuale che si bacia, e sono un maschio e una femmina, punto e basta, e sta avendo un successo clamoroso, perché viva Dio, torniamo alla natura come era sempre stata. Allora vedete che sta succedendo qualcosa a livello popolare, e anche allora BlackRock ha gli investimenti in queste aziende, però i direttori marketing di queste aziende hanno detto: sai che c'è, delle tue campagne LGBT noi non le vogliamo fare, noi faremo una campagna tradizionale con un maschio e una femmina che si baciano. Allora c'è qualcosa di esplosivo nella naturalità di questi gesti, capito? Quindi dopo avervi detto tutto il male possibile, vi dico anche che c'è una possibilità di rivoluzione che nasce soprattutto nella coscienza, sapendo che poi la nostra coscienza va anche oltre alla nostra stessa scatola cranica. Leggete il libro di Fagin, si chiama Irriducibile, dove parla di questo. Prego. Sì, buonasera a tutti, grazie per essere venuto qua. Io volevo chiedere, per quanto riguarda la comunicazione, ultimamente c'è tanta controinformazione. Allora, quello che mi chiedevo io è quanto anche all'interno della controinformazione c'è, diciamo così, disinformazione. Perché dico questo?
nel periodo del Covid c'era la famosissima Vax, no Vax, ti vaccini o non ti vaccini. Allora il mio pensiero era, ok vabbè, ci saranno 10 milioni di fumatori che se ne fregheranno di fare il vaccino, però erano terrorizzati dal virus. E questa cosa qua mi ha un po' fatto pensare. Colleghi, amici che obesi prendono la pasticca della pressione avevano paura del virus. Frequento alcuni ambienti, diciamo così, della controinformazione che erano tutti terrorizzati del vaccino e al tempo stesso però era gente che era obesa, mezzo alcolizzata, prendeva la pasticca e dico, qua c'è qualcosa che non quadra, perché anche all'interno della controinformazione mi è sembrato di vedere che ci sono delle persone che si annidano per avere anche dei propri tornaconto e c'è bisogno di mettere i piedi per terra in maniera molto decisa, perché a volte si fa presto a dar retta. E la paura mia, che è successo a casa mia, che si crea praticamente due fazioni contrapposte e che quindi ci si divide. Credo che a volte sia molto più controproducente la controinformazione perché ci divide in maniera pesante, perché si creano queste fazioni, piuttosto che magari essere a volte anche un po' più ignoranti e chiudere la televisione e chiudere anche la controinformazione. Diciamo, ecco, la mia domanda è quanto la controinformazione è deviata pure. Madeleine tocca un punto molto delicato. Io da osservatore che gira l'Italia da 3 anni in occasioni come queste e di altro tipo, l'altra cosa che mi butta un po', se non fossi veramente un inguaribile, ma non dico ottimista, ma un inguaribile combattente, è vedere che il mondo del dissenso si è frammentato in una maniera estrema, per cui ci sono tanti seggiolini, quello che si fa alla sua televisione dal suo salotto, quello che lo fa dalla sua cucina, quello che lo fa dal suo gabinetto e tutti vogliono fare, disfare, eccetera, eccetera. In più, attenzione che effettivamente, perché io punto molto sul senso critico, perché anche sulla controinformazione bisogna stare attenti. Io prima di ritwittare un post che trovo interessante su X, che secondo quello che si chiama il bias cognitivo, cioè che siccome dà ragione a quello che io penso, io sono portato subito a rigirarlo. Devo prima andare a controllare la fonte, se è vero che quello che ha detto è vero oppure se se l'ha inventato, perché guardate che oggi oltretutto proprio con l'intelligenza artificiale si possono falsificare le fotografie, falsificare i documenti e quindi la fatica per esempio che io faccio e mia moglie, sei sempre attaccato al computer, e beh sono sempre attaccato al computer perché devo andare a prendere l'articolo, tradurlo, andare a vedere su PubMed se c'è l'articolo vero, se era falso, eccetera, eccetera. Quindi richiede un lavoro. Ragazzi, nulla è gratis oramai, soprattutto di questi tempi. Quindi concordo, la controinformazione è importante quando ha delle fonti. Io quando vedo che postano qualcosa, subito dico, scusa, la fonte dov'è? Ah, scoperto che muoiono di più i vaccinati dei non vaccinati. Vero, io lo so già perché ho visto i lavori veri, però mi dici da dove l'hai preso? Se non lo metti, mi viene una parolaccia, non lo devi fare, perché questo vuol dire buttare le cose così, do coio coio, come dicono a Roma. No, bisogna documentarsi, bisogna andare a vedere cos'è e cosa non è. Si crea terrorismo e poi la gente dice, ecco vedete, allora va a finire che allora è come con i magistrati, dicono vabbè è tutto corrotto quindi non serve a niente, sono tutti colpevoli quindi nessuno è colpevole, oppure quindi finiamo per dire vabbè non andiamo a votare, soluzione, non andiamo a votare, andiamo in pizzeria che è meglio, capite? Così non va bene. Vorrei chiederle, ma la BRICS è una creazione della BlackRock? La BRICS? Sì, la No. BRICS. No, quello è venuto spontaneamente. Però, come sempre, siccome loro sanno che, vabbè, qui ci vorrebbe un economista, perché io non mi intendo tanto di queste cose, cerco di capire, ma il fatto che i BRICS piano piano portino verso la dedollarizzazione del mondo, cioè vogliano cercare di creare una moneta ancorata all'oro, che come sapete è aumentato del 100% in 5 mesi e pare che raddoppierà ulteriormente entro fine anno, quindi se avete 2 risparmi comprate l'oro, ma il venir meno del dollaro come moneta di riferimento può provocare dei danni gravissimi a tutto il sistema occidentale economico in cui c'è dentro capitanato completamente da BlackRock. Quindi loro sono comunque interessati a darsi da fare anche con i paesi BRICS, perché non possono farne a meno. Quindi è il motivo per cui ieri vi do una notizia terrificante che a me mi ha schiacciato contro il muro.
Ieri in Francia hanno votato una risoluzione per la dimissione di Macron ed erano riusciti a trovare 700.000 voti. Le Pen non ha votato contro. Come mai? Come mai? Cosa ci sarà stato dietro le quinte di qualche... Se la Le Pen votava contro, Macron era finito. E un giornale, avete trovato un giornale che avesse raccontato questo fatto? A me mi ha chiamato uno della Francia e mi ha detto: sai cosa è successo? E nessuno ce l'ha detto, perché è una cosa di una gravità senza precedenti, vuol dire che anche la destra è in marcia a suo modo. Ragazzi, capite quanto è dura la faccenda? Ergo, tutti con la spada in mano quando usciamo di qua. Allora, due cose, ricordatevi, su YouTube andate a vedere il codice svelato che imparerete molte cose sull'intelligenza artificiale. Vi iscrivete, è gratuito, tutto lunedì vi arriva il messaggio che c'è una puntata nuova. Due, se volete, ho 10 copie del mio libro, dove molte delle cose che vi ho detto sono dettagliate molto più chiaramente. In questo sindrome del criceto. Sapete perché si chiama la sindrome del criceto? Perché un giorno ho chiesto al negozio di animali che c'è vicino a casa mia, dico: scusa, ma perché il criceto corre nella ruota? E lui mi fa: il criceto è stato fatto che corre veloce perché doveva scappare davanti ai predatori e quindi correva più veloce dei predatori e si salvava la pelle. Il criceto di oggi c'è quelli che gli danno l'insalata, i semi, le cose, e se non corre nella ruota non si tiene più in esercizio, gli vengono meno le endorfine e dopo 3 mesi muore. Allora io ho pensato: ma guarda, nessuno che abbia pensato di attaccare un filo a questa ruota per accendere una lampadina o un ventilatore, cioè renderlo utile. E allora lì, per trasposizione, per analogia, mi sono detto: ma quanti nella pubblica amministrazione sono criceti che corrono nella loro ruota per i fatti loro e non pensano minimamente nella politica a fare qualcosa di utile? Allora lì ci sono elencati tutta una serie di criceti che ho incontrato nella mia vita e che diamine ci hanno ridotto anche un po' in questo stato. Altre domande, altri interventi? Allora, prima di chiudere, una nota sociale che sicuramente lei apprezzerà, perché con la pubblicità Progresso se ne è occupato. Allora, mi è stato chiesto, e ben volentieri lo faccio, di invitarvi a osservare le opere che sono appese alle pareti in occasione della Giornata Mondiale della Salute Mentale. Queste opere sono state realizzate da persone che vivono in strutture dove appunto vivono, e quindi strutture dedicate a persone, diciamo così, fragili. E quindi, visto che siamo qui, insomma, uniamo anche questo aspetto a proposito anche di alcuni temi che abbiamo affrontato prima. Allora, ringrazio ovviamente lei per aver accolto il nostro invito per essere qui, e ringrazio ovviamente tutti voi che avete partecipato a questo incontro. Grazie e al prossimo incontro.